se noi non avessimo amato chissà se quel narciso avrebbe attratto l'ape nel suo grembo dorato se quella pianta di rose avrebbe ornato di lampade rosse i suoi rami io credo non spunterebbe una foglia in primavera non fosse per le labbra degli amanti che baciano non fosse per le labbra dei poeti che cantano